USA 1886. World Model 2. La piccola che spaventava le grandi. Macchina per scrivere ad indice molto semplice, brevettata nel 1886 e nata dalle mani dell'inventore Becker di Boston. Le macchine per scrivere ad indice erano all'epoca molto popolari in quanto la maggior parte delle persone non aveva ancora imparato a dattilografare. Per operare l'utente deve ruotare il puntatore e scegliere un carattere lungo la ghiera, per poi azionare la pressa per la stampa. Commercializzata come economica alternativa alle macchine standard ingombranti, la World 2, nata lo stesso anno, si differenzia dal primo modello solo per la presenza delle maiuscole